Claudine, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudine. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position. Un moldavo di 30 anni è stato arrestato grazie a un'indagine del personale della Polizia di Stato di Udine, con il coordinamento della locale procura e della Direzione Centrale della Polizia Criminale, Servizio per la Cooperazione Internazionale di Polizia, in quanto destinatario di un mandato d'arresto europeo. Il provvedimento è stato eseguito nella città di Bradford dalla polizia inglese a seguito dell'ordine di carcerazione emesso il 24 luglio 2017 dalla Procura Generale di Trieste. Il moldavo deve scontare una pena di 3 anni e 4 mesi, emessa a seguito di alcune condanne del Tribunale di Udine per eventi di natura predatoria occorsi tra il 2009 e il 2010. In corso le pratiche per l'estradizione in Italia. Una coppia di alpinisti austriaci, un uomo e una donna di 59 e 57 anni, sono riusciti a mettersi in salvo in nottata calandosi autonomamente da una parete calcarea dello Gamspitz in Friuli. Nella tarda serata di ieri era scattato l'intervento della stazione di Forni a Volti del soccorso alpino e speleologico perché le torce della coppia erano state notate in parete dal paese. L'uomo fa parte del soccorso alpino austriaco. La coppia stava percorrendo la via attrezzata della vetta quando, forse anche a causa del buio sopraggiunto, a circa metà itinerario aveva sbagliato percorso. Dopo l'attivazione del NUE 112 attraverso il Centro Internazionale di Polizia di Tor Maglern, al quale la cordata si era rivolta per ottenere qualche informazione su come rientrare, è stato possibile raggiungerli al telefono. I due hanno chiarito che cercavano di uscire autonomamente dalla parete e che erano attrezzati per passarvi eventualmente la notte. Sul posto hanno lavorato anche i vigili del fuoco, soccorso alpino e guardia di finanza. Giornata di lavoro a Trieste da parte delle forze dell'ordine alla vigilia dell'entrata in vigore del nuovo DPCM e di 465 persone e di un locale commerciale controllati, il bilancio dei servizi di vigilanza effettuati dalle forze dell'ordine nella giornata di domenica nel capoluogo giuliano e nella sua provincia, come ha reso noto nella nota stampa la prefettura del capoluogo. Inoltre, durante questi controlli, 3 persone sono state sanzionate dai carabinieri e dagli agenti delle volanti perché prive di mascherine e perché non mantenevano il distanziamento sociale. Claudine, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudine. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position.